Per me si va nella città dolente, ecco iniziare il terzo canto con un verso fra i più famosi citati, stracitati, parodiati anche prova della popolarità di Dante e con questa terzina che ha una grandissima forza icastica come una tavola di marmo messa all'entrata dell'anti-inferno e i cui tre versi cominciano tutti nello stesso modo per me. Per me è una forma retorica, una anafora potente che dimostra che Dante oltre tutto il resto è anche artefice di alta retorica, fabbro e maestro nel gioco della parola. Questo canto, ripeto, è uno dei più ricchi e diversi in cui tutti troveranno la simpatia dettata da qualcosa che conosciamo, che in qualche modo ci appartiene. Dante vede una grande turba e sono quelli senza infamia e senza lodo e sono tanti perché evidentemente il poeta pensava che così, cioè mediocre, invacui, neutri, incapaci di prendere decisione su se stessi sono forse i più degli uomini. Non soffrono vere e proprie pene fisiche, ma solo soffrono la propria impotenza, la propria vacuità. Nella turba indistinta Dante si appunta particolarmente su colui che fece per viltade il gran rifiuto, che è interpretato dai più come Papa Celestino V, cioè colui che proprio per mancanza di personalità e di coraggio rinunziò al papato, rinunziò alla responsabilità e alla dignità della sua funzione, della sua missione. Ed ecco subito arriva molto teatralmente un'apparizione veramente, un colpo di scena, arriva un'altra figura ben conosciuta che è Caronte, il traghettatore delle anime, il quale si rifiuta di imbarcare Dante perché si accorge subito che è vivo, ma Virgilio da par suo lo convince, Dante monta sulla chiatta circondato dai dannati sui quali Caronte batte a volte delle piattonate col remo. È una scena certo non comica, ma che ha un suo brillio drammatico grottesco, molto affascinante e vanno per l'onda bruna della Cheronte e alla fine del canto un altro colpo di scena, cioè uno svenimento, un vero e proprio svenimento di Dante perché un grande tuono rimbomba la città infernale trema, una luce vermiglia lo abbaglia e lui perde i sensi e non saprà mai nel successivo canto come ha compiuto l'ultimo attraversamento del fiume infernale per entrare nell'inferno vero e proprio. Questo sotterfugio, chiamiamolo, che invece è un lato artisticamente assai rilevante, viene usato altre volte nel poema, o lo svenimento oppure il pianto o la smemorazione sono adoperati delle volte per fare da ponte a certe situazioni che vanno al di là del sopportabile, al di là dell'umano e del comprensibile. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina potestate, la somma sapienza e il primo amore, dinanzi a me non fuor cose create, se non eterne, e io eterno duro, lasciate ogni speranza, voi chi entrate. Queste parole di colore oscuro, vid'io scritte al sommo d'una porta, per chi io, maestro, il senso lor m'è duro, ed egli a me come persona accorta, qui si convien lasciare ogni sospetto, ogni eviltà convien che qui sia morta. Noi siamo venuti all'oco, ovito detto, che tu vedrai le genti dolorose che hanno perduto il ben dell'intelletto, e poi che la sua mano alla mia puose, con un lieto volto, ond'io mi confortai, mi mise dentro alle segrete cose. Quivi i sospiri, pianti e alti guai risonavano per l'aere senza stelle, per chi io al cominciarne lagrimai. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte e fioche, e suon di manco nelle, facevano un tumulto il quals'aggira, sempre in quell'aura senza tempo tinta, come la rena quando turbospira, e io cavea d'error la testa cinta, dissi, maestro, che è quel chiodo, e che gente è che par nel duol si vinta, ed egli a me, questo misero modo, tegnon l'anime triste di coloro, che visser sansa infamia e sansa lodo. Mischiate sono a quel cattivo coro degli angeli che non furon ribelli, né fur fedeli a Dio, ma per sé fuoro. Caccian li i ciel per non essermen belli, né lo profondo inferno li riceve, calcuna gloria i rei avrebber dell'i. E io, maestro, che è tanto greve a lor che lamentarli fassi forte? Rispose, dicerolti molto breve. Questi non hanno speranza di morte, e la lor cieca vita è tanto bassa che invidiosi son d'ogni altra sorte. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia li sdegna. Non ragioniam di lor, ma guarda e passa. E io che riguardai vidi una insegna che girando correva tanto ratta che d'ogni apposa mi parea indegna. E dietro le venia si lunga tratta di gente che io non avrei creduto che morte tanta ne avesse disfatta, poscia che io vebbi alcun riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per viltade il gran rifiuto. Incontanente intesi e certo fui che questa era la setta di cattivi, a Dio spiacenti e ai nemici sui, questi sciaurati che mai non fur vivi, erano ignudi e stimolati molto da mosconi e da vespe che erano ivi, e le rigavan lor di sangue il volto che, mischiato di lacrime ai lor piedi, da fastidiosi vermi era ricolto. E poi cari guardare oltre mi diedi, vidi genti alla riva d'un gran fiume, per chi io dissi, maestro or mi concedi chi sappia quali sono e qual costume le fa di trapassar parirsi pronte, com'i discerno per lo fioco lume, ed egli a me, le cose ti fier conte, quando noi fermerem li nostri passi sulla trista riviera da Cheronte. Allor con gli occhi vergognosi e bassi, temendono il mio dir li fosse grave, infino al fiume del parlarmi trassi, ed ecco verso noi venir per nave un vecchio bianco per antico pelo, gridando guai a voi, anime brave, non isperate mai veder lo cielo, i vegno per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo e in gelo. E tu che sei costi, anima viva, partiti da cotesti che son morti, ma poi che vide che io non mi partiva, disse, per altra via, per altri porti verrai a piaggia, non qui per passare, più lieve legno convien che ti porti. e il duca lui, caron non ti cruciare, vuolsi così colà dove si puote, ciò che si vuole, e più non dimandare. Quinci fuorquete le lanose gote al nocchier della livida palude, che intorno agli occhi avea di fiamme rote, ma quell'anime che era un lasse nude, cangiar colore e dibattero i denti, ratto che inteser le parole crude, bestemmiavano Dio e i loro parenti, l'umana spezia, il loco, il tempo e il seme di loro semenza e di loro nascimenti. Poi si ritrasser tutte quante insieme, forte piangendo, alla riva malvagia, che attende ciascun uom che Dio non teme. Caron dimonio, con occhi di bragia, loro accennando tutte le raccoglie, batte col remo qualunque sadagio. Come d'autunno si levano le foglie l'una presso dell'altra, finché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie, similemente il malseme d'Adamo gittansi di quel lito ad una ad una per cenni, come a Ugel per suo richiamo. Così sem vanno su per l'onda bruna e avanti che sien di là discese, anche di qua nuova schiera sauna. Figliuol mio, disse il maestro cortese, quelli che muoiono nell'ira di Dio, tutti convegnon qui, d'ogni paese, e pronti sono a trapassarlo rio, che la divina giustizia li sprona, sì che la tema, si volve in disio. Qui ci non passa mai anima buona, e però se Caron di te si lagna, ben puoi sapere o mai che il suo dir suona. Finito questo, la buia campagna tremò sì forte, che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna. La terra lagrimosa diede vento, che balenò una luce vermiglia, la qual mi vinse ciascun sentimento, e caddi come l'uom cui sonno piglia.